Raga, io vi giuro che non mi sarei mai aspettato di finire quest'anno in questo modo. Oggi vi voglio dare un'anticipazione su un progetto che dobbiamo realizzare nei prossimi 2 mesi e raga, preparatevi perché questo è proprio la strato mega giga ultra mega tega di progetto. Alzi la mano chi si ricorda di questo spezzone. Seguitemi su Instagram che sondaggi, cose, questioni, spoilerini su progetti, che tra l'altro me ne è appena entrato uno che molto probabilmente sarà il progetto più grande e figo che io abbia mai fatto, per cui rimanete collegati. Ecco, da loro sono passati circa 1 mese e mezzo abbondante e come avete visto sul canale non sono riuscito a stare molto attivo proprio perché ho concentrato tutte le mie energie su questo progetto. Tutto è iniziato quest'estate quando sono stato contattato dai ragazzi di Impavida per realizzare dei banconi per spillatura da utilizzare negli eventi e fin qua direte tutto bene, tutto nella norma. Quindi sono andato con Ezio questo agosto durante la ristrutturazione dell'appartamento a incontrarli e capire effettivamente qual era il progetto. Non era così semplice come me l'hanno venduta all'inizio. In poche parole ci hanno affidato tutto lo sviluppo creativo dell'allestimento per la prossima fiera Beer e Food Attraction che ci sarà a Rimini a febbraio del 2024. Ovviamente, come potete immaginare, fare questi progetti creativi così di sviluppo di concetti strani fuori dalla mia zona di comfort mi ci sbrodolo totalmente. Quindi ora vi do una veloce anticipazione e ci spostiamo subito al computer. Ma prima di andare vi chiedo di iscrivervi al canale, di attivare la campanella perché raga ne vedremo veramente delle belle. A voi non costa niente e a noi aiuta moltissimo a portare contenuti sempre più di qualità, ma soprattutto progetti che non si sono mai visti qua su YouTube. Soprattutto là in fondo, come vedete, ho liberato spazio. Ci sarà una big new entry. Spostiamoci al computer. Bene, ma quindi nel concreto che cosa dobbiamo andare a realizzare? Noi dobbiamo andare ad allestire tutto quello che è l'area espositiva che loro hanno preso. Sono 6 metri per 4 di area espositiva che, come potete vedere qua riportata in Fusion, è quest'area qui. Il concetto qual era? 1. Effetto wow, quindi farsi notare il più possibile all'interno di questa fiera. Essendo una fiera B2B con tutte altre aziende sempre che fanno birra artigianale, il concetto numero 1 era spiccare sopra tutti. Secondo, dare molto valore alle lattine. Come sapete, Impavida per lo più vende la loro birra in lattine, in box che potete creare facilmente sul loro sito. Ovviamente vendono anche i fusti per le attività commerciali, ma puntano principalmente alla vendita delle lattine. Quindi il messaggio che dobbiamo far passare è: deve essere tutto lattina centrico, totalmente. Terzo punto è quello di dare molto più spazio alle persone che verranno a visitare lo stand. Evitare di fare quei banconi che chiudono lo spazio tra chi serve e chi viene ad assaggiare la tua birra, ma creare una sorta di open space. Noi in questo caso abbiamo un'area espositiva di 6 metri per 4, quindi non troppo grande da poterci permettere di fare parchi giochi aperti per tutti, ma dobbiamo farci stare in questo spazio espositivo anche un magazzino dove banalmente stoccare la birra e mettere altre attrezzature. Quindi in sostanza serve un modo per dare la birra alla gente, fare capire che vendono lattine, farsi notare e creare un ambiente aperto e accogliente. Questi sono i punti chiavi su cui abbiamo lavorato per sviluppare il primo concept. Successivamente siamo andati a presentare questa idea qua, sono andato su con Gabri perché è la terza persona che lavorerà all'interno di questo progetto insieme ad Ezio. Siamo io, Ezio e Gabri a lavorarci. Gabri principalmente perché ha delle competenze specifiche che io non ho e quindi siamo andati a questo incontro per presentare un'idea generale, non avendo progettato niente, semplicemente presentando un'idea e capire se è in linea con i valori che ci sono stati dati. L'idea è piaciuta molto e quindi ci hanno dato il via libera alla progettazione. In questo mese di assenza qua dal canale, appunto, abbiamo concentrato unicamente tutte le energie e gli sforzi mentali per portare avanti questo progetto principale. Partiamo con il primo problema, che è dove mettere eventualmente un magazzino. Per chi non lo sapesse, nelle fiere ti danno degli spazi che sono totalmente aperti e poi l'allestitore della fiera o aziende esterne ti allestiscono gli spazi. Banalmente ti tirano sui muri, gli dici che muri vuoi, che pavimento ti serve, di che colore, le luci, le punti presa, dove ti servono e te lo allestiscono. Questa qui è una rappresentazione dello spazio banalmente solo con i muri tirati su. All'interno di questo dobbiamo andarci a mettere un magazzino. La proposta è stata metterlo in questa maniera, ok? Quindi metterlo storto, obliquo, in modo da non chiudere troppo l'ambiente e dare un'idea di open space. Per entrare nel magazzino qua ci sarà una porticina. Di tutto questo allestimento, tirar sui muri, magazzino e altro, ovviamente non me ne occupo io perché ci sono le aziende dedicate a fare questa cosa principale. Realizzeranno questo stand sul progetto che gli abbiamo fornito noi. Partiamo dal primo punto, che è
l'effetto wow. Abbiamo ragionato con Gabri e Ezio una sera che si potrebbe realizzare mi viene da ridere raga, solo a parlarne perché è veramente assurdo. Ne vedrete delle belle, ne vedrete delle belle. Il primo punto su cui abbiamo lavorato è sicuramente l'effetto wow, quindi come la gente ci vede da fuori e come allestire il tutto. Per fare questo effetto wow ovviamente non c'è un solo elemento che lo andrà a costituire, ma sarà tutto l'insieme degli elementi che andremo a realizzare che creerà questo effetto. Primo di tutti questi è proprio un'insegna LED wall, e qui scatta in gioco Gabri perché lui come altro lavoro lavora in un service audio e luci e fa il programmatore di luci e LED wall, quindi lui in questo caso è la figura che andrà a programmare tutte le animazioni su questo LED wall. E vi direte ok, il LED wall l'avete già visto, ma non avete mai visto una roba del genere. Il LED wall che vogliamo fare è una lattina LED wall. Quindi il concetto è semplicemente scalare una lattina di birra, di Impavida, e wrapparla completamente a 360 gradi con monitor flessibili. Raga, lo so, follia totale, ne vedrete delle belle per questo contenuto. Ve lo faccio vedere. In sostanza il progetto è questo qua, quindi una rappresentazione effettiva a 360 gradi di una lattina. Banalmente è composta da poche cose, c'è un coperchio sopra, un coperchio sotto e all'interno abbiamo una struttura d'acciaio e all'esterno è wrappata con questi pannelli LED wall. La struttura interna è fatta in questa maniera e per farla la faremo fare tagliata al laser, calandrata e saldata. Ovviamente poi all'interno di questa verranno fatte altre strutture e accorgimenti, ma principalmente il concetto è creare una lattina del genere tutta wrappata e programmabile in modo da fare delle animazioni specifiche per appunto Impavida. L'altro aspetto fondamentale è come servire la birra, quindi anche in questo caso abbiamo deciso di prendere una lattina, di scalarla, realizzarla proprio wrappata in acciaio inossidabile specchiato come una lattina nuda e di metterci all'interno tutto un sistema di spillatura. All'incirca il lavoro dovrebbe venire una cosa del genere, ok? Qua ci sono delle pareti in legno, in rovere che faremo. All'interno c'è tutto il sistema poi per spillare. Verrà fatto anche questo con una struttura di ferro che mi farò ovviamente fare dal mio fabbro, e di queste lattine dobbiamo realizzarne 4. Un altro progettino che ci era stato chiesto era quello di avere un tavolo, comunque una console dove potersi appoggiare. È vero che non ci sono i banconi come al bar, ma un punto di appoggio a prescindere serve per potersi scambiare contatti. Appunto, essendo una fiera B2B, l'obiettivo è proprio quello di scambiarsi contatti e chiudere affari. Quindi quello che abbiamo pensato è realizzare un tavolo anche in questo caso. Ovviamente questa è una rappresentazione molto semplice in rovere, ok? Dove avremo un ripiano sopra, una gamba in legno, sempre in rovere, e una gamba anche questo in metallo. Sulla gamba in metallo verrà fatto l'incisione del logo di Impavida e verrà fuori un tavolino console del genere, molto carino. Abbiamo deciso di fare in rovere non tanto per il costo o la bellezza del legno, ma appunto per riprendere quelle regole di colore e di brand identity che rispecchiano anche nella loro birreria. Se non siete mai stati a Riva del Garda a fare un salto da Impavida, se passate dalla zona andate a farci un salto perché veramente è un birrificio unico nel suo genere. Questi sono alcuni dei pezzi singoli che dovremo andare a realizzare, perché banalmente ci sono anche delle insegne classiche sia della scritta che del logo, e l'allestimento finale in linea di massima è così. Raga, io sono veramente emozionato di fare un progetto del genere, è qualcosa di fuori di testa e sono anche molto contento perché l'organizzatrice della fiera con cui sto scambiando contatti appunto per farci allestire questi muri qua mi ha detto che in 25 anni di attività nel settore non ha mai visto una cosa fatta del genere. E certo, dovevamo arrivare noi, ovviamente. Quindi molto in breve, qui abbiamo il magazzino. Qua sopra verrà appesa a 3 metri di altezza la lattina inclinata e sarà quella LED wall, questa qui. Ci sono le 3 spillatrici, ci sarà il tavolo, c'è un'insegna banalmente birra artigianale Impavida che verrà fatta ovviamente retroilluminata, e su questo muro un'esposizione totale di tutte le loro lattine. Per attaccarle al muro direttamente così, ovviamente vedete che non ci sono mensole o attacchi vari, perché anche qua ho avuto un'idea niente male. Queste qua sotto vi spiegherò poi quando sarà il momento perché hanno una mensola, solo queste e le altre no. Che dire raga, non vedo l'ora di cominciare, non vedo l'ora che mi diciate che cosa pensate di questo progetto, perché veramente io sono entusiasta a livelli fuori di testa. Ci sono un sacco di novità che arriveranno per il canale da qua all'anno prossimo, nuovi macchinari che arriveranno proprio a dicembre per
realizzare anche questo progetto e ovviamente avrete notato che Ezio è sempre più presente in tutti i miei contenuti, proprio perché, signore e signori, da gennaio Ezio sarà 100% full time parte del team di Big Rocket Project, insieme a questi progetti, insieme ai contenuti e ad altre cose che realizzeremo insieme. Per cui raga, io sono veramente gasatissimo di realizzare questo progetto molto al di fuori della mia zona di comfort, e ovviamente sapete che io ci sguazzo fuori dalla mia zona di comfort perché non mi piace stare lì a stagnare nella comodità. Per cui preparatevi, iscrivetevi al canale, seguitemi su Instagram, fatemi sapere qua sotto che cosa pensate di questo progetto e preparatevi perché sarà una stratotega.